Episodio 10 Episodio 10 Arriva il melmo Sì cos'è Le spiange della Normandia L'aspetta Io intanto Aia Ma scusami Il gioco mica me l'ha detto Che i missili mi avrebbero raggiunto Ovunque Ok Non so perché ma per un attimo Ho pensato che Surfare sull'acqua Fosse l'idea giusta Allora aspetta Grazie Vieni qua melmoso Dov'è dov'è Vieni qua Prendilo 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 Ok Ok Sì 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 bravo L'ultagli addosso Ecco fatto Vieni qua Aia Preso Anche se non ce n'era Il minimo bisogno Di fare quell'attacco Ecco qua Stupidi Stupidi Scimmiette Di laboratorio Calmi Le puzzole Non le avevo prese in considerazione Calma Non slittare Ma dai No ho sbagliato In realtà Non volevo Io non volevo cambiare Vieni qua Dimmi che è riapparso Ti prego Vabbè che lui Stavo giusto dicendo Lui è veloce Madonna mia Che culo che Mi ha solo fatto scendere Senza uccidermelo Dici che esplode? Si attiva Si attiva Più che altro E niente E' morto Non vedo Cessi Aia Non vedo Cessi Ne altre cose E quando mai? Ok Qua non ho fatto in tempo Io a proteggermi Effettivamente Che palle Basta Ecco fatto Via Non so perché Ma Mi aspettavo Che Boh Non lo so cosa Mi aspettavo Non lo so Neanche io Oioioioi Calmi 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 tutti Qua Dove vai? Pazzo Maniaco Non è che Posso entrare La dentro No eh Io ci tengo a sottolineare Che questo Non è stata Colpa mia Calmo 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 Fermo Ecco fatto Allora Calmi tutti Passa Passa Perfetto Preso Come ho detto però Non sto trovando I cessi Allora Qua sopra Si sale Vieni qua Presi Due in un colpo Tra l'altro Sta bene Dammi tutto Sta musica così Incredibilmente Discotecosa Che stavate facendo Qui giovani Stavate vesteggiando Capodanno I botti Illegali Dalla Cina Aspetta Grazie Con i botti Illegali Direttamente Da Napoli Vedo Ehi Allora Tu melmoso Vieni con me Prima però Grazie Allora Va bene Non importa Va bene Ma non è che L'attacco Sotto terra È il suo È la sua schivata Mi sa che è la sua schivata Sai Perché l'ha usata Per difendersi Dal mio colpo Quindi A questo punto Posso ipotizzare Vieni qua E che palle Di nuovo Oh Continua a spammare Questo Dai No C'eravamo C'eravamo Quasi riusciti Ma Non ho capito Perché Questo in particolare Ci mette così tanto A farsi colpire Solo questo E tutti gli altri Melmosi Che abbiamo trovato Mica ci abbiamo messo Così tanto Tornerò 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 Sì Tanto qua Non ci arrivi Ti piacerebbe Dai Dai Che palle Mamma mia Ale Mamma mia C'è voluta Un'eternità Ma alla fine Ce lo siamo portati A casa Letteralmente Vieni qua Tu Che poi Non ho capito Solo in questa zona Sono così cattivi In tutte le altre zone Non mi hanno mai Fatto Tutto sto problema Questi Eh Ecco qua Eh Aspettate voi Ora Perché Prima di Occuparmi Di voi Ho ancora Il per due Da sfruttare E quanto ci fai Che magari Dentro una scatola C'era il calcio Ecco qua Mamma mia C'è voluto Un sacco Di tempo Ma alla fine Abbiamo portato Lo stronzone A casa Che tanto Tra poco muore Cioè Potevo benissimo Andarmene via Senza di lui Non l'ho voluto fare Ma neanche morto Dai Vieni qua tu Che adesso A te ti sfrutto Per bene Che tanto Non è che Ne abbessi bisogno Però Almeno Mi libero Non cadere Non ci credo Però non sono Respaunati Cioè vuol dire Che non me l'ha Considerata come morte Mi ha considerato Come caduto nell'acido E basta Vabbè Che sfiga Va bene Non importa Non importa Andiamo nella zona segreta Sconfiggi tutti i nemici Prima che il tempo scada Se ho il calcio potenziato Non ho problemi Ci metto due secondi Vieni qua Oddio due secondi Mica tanto Visto che Che questi qua Sono stronzi Vieni qua Perfetto Mamma mia Vieni qua Oh Le iene Non avevo Tenuto in considerazione Anche loro Effettivamente Ma Tanto Con un calcio Ben assestato Dovrei farcela Beh Oddio Non è andata malissimo Vieni qua Tu Ho sbagliato Vieni A posto Dovremmo avercela fatta Tranquillamente Sì Come no Dai Sono Porca miseria Mi ha incastrato Quando mi ha fatto L'attacco Vieni qua Vai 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 Sali Sali prima che sia tardi Mamma mia Sono incastrato Negli attacchi Di tutti Vieni qua Vieni qua Ecco fatto Dai che forse Ce la faccio Vai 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 In teoria è vinta Non è giusto Era vinta Quello è morto Che stronzo il gioco Che ingiustizia Se non fosse Se non fosse Che mi avevano Incastrato In tutti gli attacchi Avevamo vinto E sai cosa Io tengo Questo qua Melmoso Che fa un sacco Di male Oppure Le tartarughe Ecco fatto Ora Vi colpisco a tutti Perfetto Mamma mia Andata Oh mamma mia E ora Possiamo proseguire Senza troppe Preoccupazioni Che tra l'altro Appunto come ho detto Non abbiamo trovato Neanche un cesso Questo vuol dire Che li troviamo Tutti Qua dentro Fammi indovinare Ho un calcio E devo usarlo Su di lui Allora I cessi Sono là sopra Minchia Che male Fanno Più male Di quanto devono Questi Non è giusto Veramente Guardalo Neanche se l'ho rispaunato Già mi stava inseguendo Ecco fatto Vai subito Subito Immediatamente Vai cambia Cambia Sì lo so che dovrò Usare lo scimmione Probabilmente Però A questo punto Vai cambialo No ho sbagliato Ecco fatto Ecco fatto Da uno all'altro Continuiamo a cambiare E' che non lo sapevo Che sarebbe successo Vai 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 говорavai Vai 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 Che culo . Che culo E' certo che se continui A difenderti lo scontro sarà Un po' difficile Ecco qua vieni Da papino Ecco fatto mamma mia Allora Ma io ah non posso bersagliare Pensavo che una delle sue abilità fosse bersagliare Cioè come Cosa devo fare Beh almeno quella è andata Forse l'unico modo per colpirli è proprio Ma forse devo distruggere No non penso Non penso che devo distruggere le entrate E basta un po' Con sto vomitino Cretino Vieni qua Ecco fatto Sì sai che mi sa che L'opzione giusta Questa Aspettiamo allora che si ricarichi di nuovo Vai Ecco fatto Un altro cesso è andato No dai dai il culo di engine Ma per favore Mi sono rotto il di dietro Dai Dov'è l'altra scimmia Dai attacca Ecco fatto E ora lo cambiamo perché Non voglio morire E non credo ci sia altri C'è essi in giro Credo Spero Aspetta Dai vai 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 Più veloce Più veloce Perfetto Più che altro Come faccio a salire fino là sopra Comunque Aspetta Fammi contro Eccolo qua l'ultimo Preso Andata Io non penso proprio che fosse così da fare questa parte Però E' andata così Così l'abbiamo finita Tanto meglio per noi Ecco fatto Entriamo nel culo di engine E tra l'altro mi sa che oggi Esatto L'abbiamo fatti tutti Che culo E' uga buga